Aiuta la macchina Si si oh Ma perchè non mi rispondi? Voi vi lamentate che vi vogliono? No, sono stanco Ci stanno riprendendo Stanno litigando Perchè? Mi scanti Perchè state litigando? Mi scanti? Un coglione, dice cosa che non dico Lui dice bugie Perchè? Tu lo dici bugie Ed è cattivo Perchè? Basta, l'occhi sono Praticamente Feriscimi Vedi la, vedi la, due fidanzati che litigano Forza, feriscimi Guarda Oh Hai fatto male, si pronuncia Tu parla giù che mi lascia, lo devo giù Pazzo Ah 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 Una miseria Posto Mi aiuto per te Quando cammina via fuori E' la sua data discreda Poi Fattelo scappare Ecco che ragazzi Una vecchia Compare Veramente È distinto il cellulare qua Non è connesso, non è il cellulare questo Ma dai Ma dai Te lo devi tenere Allora mi cazzavo un po' Là che puttuno Ah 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 Uちょっと Cosa Cosa posso esserti, vede Slevel Cosa posso esserti vede S позitini Il di Stacca Stacca In cosa posso essere ti utile? Ma il caso è il ritmo Perché è il ritmo? Ma perché questa scena mi fa ridere? Dai, qua c'è Stacca Oh, ragazza americana È arrivata qualche giorno fa in paese in aereo È arrivata qualche giorno fa in paese in aereo Eh, non è che Qua si vede Le mie foto Le mie foto Mentre sono le fotografie Però I miei uomini hanno l'ordine Di fotografare e catalogare Tutto ciò che di nuovo arriva in paese Ma che cazzo Ho sbagliato Tu ti resistenti, non prepari Tanto io sto guardando questa Vieni lì ti vedi Vai Vai La porta a te Ma che cazzo è il video? Non ha senso Vieni l'entrata, guarda lì Saluta a te Giuliana qua è il mantone di Demet Saluta a te Io sto Sistema il mantone a me lo Io sono qui Io sono qui Aspetta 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 la luce Ti viene ancora un po' Ti viene ancora un po' Ti viene ancora un po' Saluta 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 a te Viaggiatore Io sono qui Nemo E? Yeah! Bella Nemo E poi che c'era? Ma quella si sbaglia subito Benvenuta dal Baha Saluta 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 a te Viaggiatore Allegro Compaio Ok Buona perché c'è una luce perfetta Perfetta eh Perfetta eh No Te le salvi Te le salvi Io sono buona Lascia lascia Dai su mio figlio Lo c'è Mi vedo qua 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 Promocere Perfetta I Grazie.